inizieremo in questo corso parlando di qualcosa di molto bello e interessante, perché tante volte che si vada a una chiesa, si partecipa ad una cerimonia, il prete una volta appare verde, bianco, viola, ma perché? Dice, è guardato così dentro dell'armadio e ha detto, oggi mi piace vestire così, no? Ma non è questo, perché ha un significato bellissimo, che è quello dei paramenti liturgici. Ma prima del prete vestire proprio il paramento liturgico e partecipare della Santa Messa, esiste dentro della Chiesa, dal tempo antichi, il prete deve fare che cosa? Una preghiera prima di vestire ogni abbigliamento liturgico. Quando il prete è nella sacristia, guarda che in generale quel lavabo della sacristia in alcune belle chiese sembrano come se fosse un altare, no? O proprio un posto del battesimo, ma è soltanto per lavare le mani, perché sempre la Chiesa cerca in questo momento della liturgia di rivestire di sacralità ogni atto, e quello semplice atto di lavare le mani per la Chiesa ha un significato molto importante. In quel momento lì il prete che cosa fa? Fa una preghiera, e è questa preghiera qui che dice: concedimi, Signore, la tua grazia, perché ti possa servire non solo con mani pulite, ma anche con purezza di mente e di corpo. Adesso si comincerà a vedere quello che si chiama le preghiere segrete. Non è segreto nel senso di qualcosa che nessuno può sapere, ma sono diverse preghiere dentro della messa che il prete fa, soltanto il prete, e le persone non sentono la preghiera che fa, ma una preghiera che sempre si fa è quella di chiedere a Dio che cosa? La purezza di intenzione del prete. È una qualcosa di molto importante, perché lui deve essere preparato per celebrare la messa, e anche le persone devono fare la preghiera. E la cosa più importante, come proprio Pio mi ha richiesto qui, è l'importanza, una forma di prepararsi per la Santa Messa, è il silenzio. Proprio oggi è la cosa che ha mancato prima del corso oggi, no? Ma è proprio il silenzio. Vediamo fra poco l'importanza del silenzio dentro della Santa Messa, e dopo che il prete lava le mani, che ele comincia a paramentarsi nella sacristia. E la prima cosa che il prete, quando utilizza proprio un abito, perché con questo abito qui non è necessario fare mettere l'amito, che è questo tessuto che si mette, e tante volte in alcuni cerimoniali più antichi, come per esempio dei dominicani, loro prendevano questo tessuto e mettevano sotto il capo. Il prete entrava dentro della chiesa come se fosse con questo tessuto, dicendo che non posso vedere niente perché devo essere preparato per questo momento. E l'amito, per questo, ha un significato come un l'elmo di una battaglia, perché in quel momento lì il prete, in certo senso, partecipa di una cerimonia, ma anche, diciamo, di una battaglia spirituale. E dice così, l'amito, una preghiera che il prete deve fare nella sacristia, che dice: impone, Signore, sul mio capo l'elmo della salvezza per sconfiggere gli assalti diabolici. Perché l'altra, e questa è abbastanza conosciuta, quella che si chiama il camice, anche chiamata alba. Perché alba? Perché è bianco. E guarda che questa vestimenta lì che il prete utilizza durante la Santa Messa, questa vestimenta che è la prima che mette sopra, diciamo, questo suo abito, che è l'alba. Questa vestimenta è una vestimenta di ognuno di noi, perché questa vestimenta è la vestimenta della veste del battesimo, rappresenta la veste del battesimo. E oggi, essendo un giorno legato a un'elezione, no? È proprio detto che la parola candidato, che cosa significa? Significa candido, bianco. È una persona così, diciamo, è immacolata la vita della persona, che può presentarsi come candidato. E per questo, diciamo, i veri candidati non sono quelli di oggi, ma i bambini che fanno il battesimo e si vestono di bianco. E questo, diciamo, è la veste che tutti noi dovremmo utilizzare, questa veste che si chiama camice o chiamata alba per il colore, ossia bianco.
E si fa questa preghiera, si dice così: purificami, Signore, e monda il mio cuore, ossia fa tornare il mio cuore, diventa il mio cuore con questa colore, bianca, perché purificato nel sangue dell'agnello, io goda degli eterni gaudi. E questo è il significato di una preghiera che si fa. Questa preghiera oggi non è un obbligo per tutti i preti, purtroppo, ma dice è facoltativa, si può fare o non fare, noi sempre facciamo. E l'altra è il momento che il prete utilizza, che non so se riescono a vedere, il cingolo, che è proprio questo, come un cordone che si mette nella cintura, e questo cordone è qualcosa di molto bello, perché la tradizione ricorda che gli schiavi non utilizzavano, per esempio, il vestito, quelli che utilizzavano il vestito lungo, quelle persone utilizzavano nel momento di, diciamo, lavare i piedi, quello con apparri, no? Si deve mettere il cingolo perché? Perché il tessuto è così grande che è difficile utilizzare. Si mette il cingolo e è il simbolo anche che divide le due parti della persona. Una parte più nobile, che è, diciamo, il busto, la parte più alta, e la parte più bassa. E il simbolo sempre è legato alla questione della purezza, la questione della castità. Per questo si parla anche del cingolo di Agostiniani, di Sant'Agostino, che la persona riceve una benedizione, perché era legato proprio a questo. E si dice: cingimi, Signore, quel simbolo della purezza, e prosciuga del mio corpo la linfa della dissolutezza, affinché rimanga in me la virtù della continenza e della castità. Un'altra richiesta della purezza di corpo e la purezza d'anima. E qui, diciamo, questo, tutte le parti iniziali, tutti possono, diciamo, utilizzare il cingolo. Tanto una persona che viene a fare la lettura può utilizzare il cingolo, o meglio, il cingolo e l'alba. Ma questo comincia la prima differenza, che è la stola. Guarda che la Chiesa, che cos'è l'abito del prete oggi, di un sacerdote? L'abito di un prete, di un sacerdote, in generale è un abito civile che utilizzavano i greci e i romani di quell'epoca, nell'inizio, nei primi secoli della Chiesa. Dopo l'invasione dei barbari, proprio del Medioevo, comincia a utilizzare un altro tipo di vestimenta, ma la Chiesa è stata fedele a quella prima vestimenta e ha continuato a utilizzare. La stola loro non utilizzavano, ma la Chiesa ha preso la stola come il simbolo proprio dell'inizio del sacerdozio, di quel primo grado del sacerdozio. Per esempio, quelli che utilizzano è soltanto il diacono, il prete, il vescovo e il papa. La stola, e anche una differenza che loro si può vedere: il diacono utilizza la stola nella diagonale, così. E il prete si utilizza quelle due parti di fronte a lui. Dice, c'è una preghiera prima di mettere la stola, che dice: restituiscimi, o Signore, la stola dell'immortalità, che persi a causa del peccato del primo padre, e per quanto accedo indegno al tuo sacro mistero, che io raggiunga ugualmente la gioia senza fine. Viene adesso un'altra, diciamo, vestimenta, quella la più caratteristica del sacerdote. Che cos'è? La casola o pianeta. In generale ha questi due nomi, anche diverse due forme. Diciamo, questa qui, che oggi, pur essendo considerata la più moderna, no? È, diciamo, basata nella più antica, perché quel formato che tante volte si vede è formato principalmente nel XIII, XIV secolo, ma questo, diciamo, è basato nella forma più antica. E perché il nome casola? Perché copri tutto il prete come una casa. L'etimologia della casola vuol dire una piccola casa, ossia una volta che tu sei dentro di questo, diciamo, è la tua vera abitazione. Non è bello capire questo significato, anche l'origine del nome? Una cosa bella, per esempio, perché abbiamo presentato l'alba o il camice, deve essere lungo fino, diciamo, a coprire i piedi. Questo è l'ideale, è difficile di camminare qualche volta, no?
ma fine a coprire perché? Perché il prete, e proprio dirà nel testo, dopo, quando si fa presente, non deve apparire la persona. E sempre i piedi sono il simbolo di una cosa legata a che cosa? Alla terra. E una volta che una persona non riesce a vedere i piedi, significa che c'è qualcosa di divino. Guardate per esempio nella rappresentazione degli angeli, difficilmente si vede i piedi. Alcuni rappresentano anche con i piedi, ma difficile perché? Perché voglio dire che diciamo il modo, la sua vita non è qui, in questa terra. E per questo il prete deve utilizzare l'alba fino, diciamo, ai piedi, per dire che fa quello, diciamo, suo mestiere in quel momento lì, un mestiere di qualcosa di divino, di qualcosa di più legato al cielo che alla terra. E fa questa preghiera. O Signore, che hai detto, il mio gioco è suave, il mio carico è leggero. Fa che io possa portare questo in modo da conseguire la tua grazia. Amen. Proprio la casola significa giusto, dicendo che quando il prete riceve, dice, tu riceverai qualcosa di pesante, ma allo stesso tempo che è una croce per portare, come diciamo, tu devi capire che questo sarà un strumento, non soltanto per la tua salvezza, ma per la salvezza degli altri. E questo è il significato, per esempio, della casola. E viene dopo un'altra cosa molto bella. Bene, abbiamo in generale presentato le principali cose. Quando arriveremo proprio nella liturgia eucaristica, si vedrà ogni significato di quelle cose che si pone nell'altare, no? Ma adesso vediamo un'altra cosa che è quella che ho introdotto, che dicevo, i colori liturgici, no? Il colore bianco, sempre diciamo dall'inizio della Chiesa, il colore principale era sempre il bianco. Diciamo, mettiamo 1000 anni, almeno il bianco è quel colore sempre principale, perché? Perché è il colore che parla dell'Apocalisse, chi sono quelli vestiti di bianchi, no? Fa un riferimento sempre a quelli che utilizzavano un'alba bianca. E questo colore bianco, in certo senso, è il colore principale di tutta la liturgia. Vedremo perché è il colore principale della liturgia. Ma soltanto, principalmente per verso nell'undicesimo secolo, che il Papa Innocenzo III, prima di essere Papa, finora ai cisterciensi, lui che cosa ha fatto? Innocenzo III ha scritto un libro che si chiamava De Sacro Altares Mysterio. E dopo lui è diventato Papa. E con questo suo libro ha cominciato a fare, diciamo, sistemare i colori liturgici. Prima c'era, era qualcosa, diciamo, molto d'accordo con ogni diocesi, con ogni vescovo che faceva la cosa d'accordo come pensavo, però con Innocenzo III comincia a diventare qualcosa di più preciso, che piano piano si è definiti i colori liturgici, come adesso conosciamo. E viene, diciamo, questo primo colore verde, è il colore più, diciamo, comune, perché rappresenta il tempo ordinario. Che cosa dice un tempo ordinario? Tempo senza importanza? No, perché questo dentro di un ordine. Questo tempo che finora viviamo è chiamato tempo ordinario. Qui qual colore? Verde, no? Il colore verde perché è proprio del tempo ordinario che finisce proprio con l'inizio. L'altro tempo quale? Avvento, proprio che cambia per qual colore? Rosso. Vediamo intanto il colore verde, perché il verde, diciamo, è un colore bello che rappresenta la speranza, ma diciamo è il colore più comune della natura anche, no? E è il colore, quello che dicono che riposa. In generale tu guarda che, diciamo, immaginare se la natura fosse sempre rossa. Tu guarda che tu guarda una foresta così un minuto, due, ma dopo un certo tempo tu diventi un po' arrabbiato, no? Perché di vedere tanto rosso. Il colore verde dicono che se tu vada anche a tinteggiare una casa, un tono verde dice riposa.
è il colore, diciamo, più comune che si vede nella natura, è il colore verde, e questo più comune dentro della liturgia. E si utilizza verde nelle domeniche e ferie del tempo ordinario, ossia la maggior parte dell'anno si utilizza quel colore verde. L'altro colore, questo diciamo proprio del colore viola. Che cos'è il colore viola? Il colore viola proprio rappresenta la nozione di penitenza, perché il viola, diciamo, è un rosso, ma diciamo fa parte della famiglia del rosso, ma è proprio la nozione di penitenza e si utilizza quando? Domeniche e ferie di Avvento, domeniche e ferie di Quaresima, sacramento da riconciliazione. Guarda che quando il prete va a fare una confessione, in generale la stola deve essere di colore viola, perché è il simbolo del sacramento della penitenza. Quando arriveremo nel colore bianco spiegherò un'altra cosa, devono ricordare se dimentico. E anche è il colore del sacramento, dell'unzione degli infermi. In generale quando il prete va a portare o va a dare l'unzione, deve utilizzare una stola viola. E viene il colore rosso. Il colore rosso si utilizza in tanti tempi. Per esempio, si utilizza le Domeniche delle Palme, il Venerdì Santo, Pentecosti della Passione del Signore, le Pentecosti della Passione del Signore. Il momento che più si utilizza è nelle feste natalizie dei martiri, apostoli ed evangelisti. In generale, quando vieni qui nella chiesa, e la chiesa è il colore rosso, in generale che cos'è? È una festa di un martire. È proprio si commemora un martire in quel giorno. Nel martirio di San Giovanni Battista, nella Via Crucis, anche si utilizza il colore rosso. E una cosa che per me è stata proprio una sorpresa, perché non è qualcosa che si vede con frequenza, grazie a Dio, no? Funerale del Papa. Perché si utilizza il rosso, no? Non mi ricordavo, perché nella mia vita ho visto due, no? Diciamo, e non proprio reso conto che erano vestiti di rosso. È proprio adesso che ho ricordato. E viene questo colore poco comune, no? Colore nero si utilizza. Purtroppo alcune parrocchie non si trova questo paramento, ma fa parte da liturgia, perché il viola e il nero ha lo stesso significato, perché in generale si utilizza nelle messe per i defunti, uffici per i defunti, dove è prassi consueta. Per esempio, nella commemorazione dei defunti, per esempio una messa che il corpo della persona è presente, in generale il prete dovrebbe utilizzare il paramento nero, ma è più comune vedere quel paramento viola. Guarda che la Chiesa, la liturgia è molto ricca. E viene qui un colore poco comune, questo conoscono, no? Colore rosa, che utilizza soltanto 2 volte all'anno, che è nel Domenica Gaudete, ossia nella terza domenica di Avvento, e la Domenica Letare, che è la quarta domenica di Quaresima. Qui non potrò fare adesso, perché è bellissimo la storia del colore, perché che cos'è questa Domenica Gaudete? Perché il rosa, perché c'è un significato molto bello legato a una processione che si faceva nella chiesa della Santa Croce di Gerusalemme verso San Giovanni Laterano, che si portavano una processione con le rose in questo periodo, e dopo diventa un colore liturgico. Ma guarda che il colore rosa, diciamo, è un rosso, diciamo più, deboli, e anche, diciamo, viola più deboli, perché la Domenica Gaudete sono quel periodo di penitenza, ma come mi piace ricordare questo esempio, è come una scala, che una scala buona del tuo palazzo fosse stato bene costruito, si trova così, è quel che fa il giro, e quella parte, diciamo, più piana, che è quella che si chiama, non so in italiano, ma in portoghese dice riposo, perché è il grado, perché tu cominci a camminare, manca aria, e quando arriva lì, respira un po' e continua la salita.
La Domenica Gaudete, la Domenica Laetare, è il periodo di penitenza della Quaresima o dell'Avvento, che è il momento in cui la Chiesa dice tu ogni giorno rappresenta un gradino nella scala della penitenza, ma in quel giorno è proprio che cosa? Un momento di respirare un po'. Per questo è l'unico giorno di questo periodo che nell'altare si può mettere fiori, perché gli altri non c'è fiori durante tutto il periodo dell'Avvento e della Quaresima. Sapevano questo? È bello non conoscere, ma diciamo qui, perché dovremo presentare di modo un po' veloce questa parte, altrimenti rimaniamo soltanto qui, no? E viene un'altra parte che del paramenti conoscono questo, d'oro, diciamo è il colore tante volte purtroppo appare un giallo, no? Ma può essere d'oro, diciamo è il paramento più ricco che si deve utilizzare, è questo, e che lui fa, diciamo, rappresenta lo stesso significato del bianco, dirò fra poco, dice qui, nei giorni più solenni si possono usare vesti festive più preziose, anche se non sono del colore del giorno. Un giorno speciale il prete può utilizzare il bianco o d'oro, diciamo sono due paramenti con colore liturgico. Adesso viene il bianco. Quando posso utilizzare il bianco? Guarda la quantità di opportunità che posso utilizzare il bianco. Per esempio, ho detto qual che si utilizza di meno, il paramento, il colore? Rosa. Guarda che io ero, diciamo, c'era un altro prete che era capo di responsabile per una chiesetta, una cappella nel Brasile, in un posto, diciamo, abbastanza umile, un posto abbastanza povero, e lì come non c'era, così povera la chiesa, che non c'era i paramenti, no? E le persone hanno detto, facciamo, diciamo, una raccolta e acquistiamo un paramento per questa chiesa. Che cosa hanno fatto? Hanno acquistato il rosa. E aí o prete disse, benissimo, sono contento. E è difficile dopo tu guadagna qualcosa, dopo dice, mi è piaciuto molto, ma guarda che utilizzerò soltanto 2 volte all'anno. Per questo dico, se tu hai dare un regalo di un posto abbastanza povero che non c'è niente, regala che colore? Bianco, perché può utilizzare durante tutto l'anno, perché è il colore, diciamo, anche se dentro dell'arcobaleno di tutti i colori bianco è l'insieme di tutti i colori. Possiamo dire che dentro la liturgia il colore bianco rappresenta l'insieme di tutti i colori che tu puoi utilizzare in qualsiasi momento. Diciamo, se il prete tante le volte è nel dubbio, perché esce per entrare nella messa, mio Dio, ma sarà che non ha visto prima se c'era un santo, se è un martire, poni bianco che alla fine, diciamo, non sbaglia mai, no? Deve utilizzare il bianco perché per questo quando si fa un viaggio e si porta anche i suoi paramenti, portiamo sempre il colore bianco perché possiamo utilizzare in ognuno momento. Guarda la quantità di momenti. Tempo di Natale, sempre bianco, ma può utilizzare anche d'oro. Ogni volta che si può utilizzare nei momenti più solenni il bianco, può utilizzare il d'oro, che diciamo il d'oro è proprio un bianco, diciamo, più bello. Giovedì Santo, perché Giovedì Santo durante la Settimana Santa? Perché quello è un giorno gioioso, perché è il giorno dell'istituzione dell'Eucaristia, e per questo si utilizza nel Giovedì Santo. Tempo di Pasqua si utilizza nelle feste della Santissima Trinità, nella festa di Nostro Signore, nelle feste mariane della Madonna si può utilizzare il bianco, anche un altro colore che vediamo fra poco. Dice, nelle feste degli angeli, festa dei santi non martiri o confessori della fede. Qual è la differenza di un santo martire e di un santo confessore? Santo confessore sono quelli che fanno la confessione abbastanza, non come per esempio, è così? No. Santo confessore è quello che i martiri sono morti per la fede, per la fede. I confessori, che cos'è? La sua vita è stata una confessione della fede. Anche per esempio una donna che è santa, per esempio è morta, è chiamata una santa confessora in questo senso, perché
ha confessato la sua fede. E questo che fa la distinzione di un santo quando si è rosso in quel giorno è perché è martiri. E quelli altri, certo senso sono anche martiri, ma quello che dice uno è martire, è morire, dare la vita morendo. E l'altro ha dato la vita vivendo, ossia la sua vita è stato proprio un esempio. In generale, il primo santo che è chiamato a essere confessore, perché sempre nell'inizio della Chiesa loro lodavano principalmente i martiri, volevano sempre una reliquia di un martire per, diciamo, ponere nell'altare. Finora c'è la tradizione, no, di mettere sempre le reliquie dei santi negli altari. È stato, diciamo, il primo santo che ha avuto una devozione così grande, che non era martire, è San Martino di Tours. No? San Martino di Tours, che era stato in Francia, un santo che non è martire, ma è stata una devozione così grande che ha cominciato a diffondere la devozione a lui. E lui, c'è quel miracolo di San Martino, non so se conoscono, che San Martino ha portato proprio, lui era un militare, un soldato, e ha visto una persona che era davvero povero nel freddo, lui ha proprio diviso il suo mantello, la sua cappa, si dice così, no, in italiano, la sua cappa è diviso la metà con lui, perché lui passava freddo, no? Soffriva freddo. E successe che quello lì era proprio Gesù, no? E ha avuto una devozione a questa reliquia di San Martino, che hanno costruito una piccola chiesa per custodire che cosa? La cappa di San Martino. E questo viene il nome Cappella. L'origine del nome Cappella è il luogo, non era una chiesa, ma era una piccola chiesa che custodiva la cappa di San Martino, e alla fine è entrato il nome Cappella e diventa anche cappellano, tante altre cose in funzione della cappa di San Martino. Non è bello conoscere la parola che utilizziamo tante volte, e dice Natività di San Giovanni Battista, festa di ogni santi, per esempio, sono pochi santi che la Chiesa commemora la Natività, il momento che è nato. La Madonna, San Giovanni Battista, perché è stato proprio il miracolo proprio della presenza dice sacramento del battesimo, bianco, matrimonio, bianco, come fra poco, sacramento degli ordini santi, bianco. Il colore bianco può essere altresì utilizzato per celebrare messe votive e altre messe in cui viene normalmente utilizzato verde, ossia il bianco sostituisce tutti gli altri. E adesso viene il colore che mi piace tanto e è poco comune. Colore azzurro. E questo è un po' polemico, questo tema qui, non entrerò in dettagli, perché dice così, è un vero privilegio liturgico. Il suo uso fu autorizzato solo in Portogallo, in Spagna, negli ex territori di questi due paesi, ossia tutte le colonie spagnole e portoghesi come quella del Brasile, per esempio, si può utilizzare. In certe chiese di Napoli, ho il privilegio dei napolitani qui in Italia, infine nell'ordine francescano. Perché? Questo colore era utilizzato anche nel Medioevo, perché ha un libro bellissimo, che l'autore si chiama Chateauroux, che conta la storia del blu. È un libro che soltanto conta la storia del colore, niente di più, e del blu. E racconta il passaggio nel Medioevo, quando il colore diventa il colore della Madonna. È proprio, diciamo, è un colore di poca importanza, ma anche un colore difficile. È un colore difficile perché il blu, fosse nella natura, il colore più o meno comune è il blu. E succede che piano piano diventa il colore del re di Francia, il colore della Madonna. E per esempio proprio abbiamo andato altri ieri nella Certosa di Pavia, che è questa chiesa bellissima. Tutto il tetto, tutto il soffitto è preparato con lapislazuli, con quella pietra, perché è l'unica pietra che si riusciva in quell'epoca a dare il colore. Qualcosa di molto pregiato era lapislazuli e oro. Tutto il soffitto era preparato con lapislazuli e oro. Diventa il colore della Madonna. Ma succede che
e la diffusione di questo colore come paramento liturgico è stato principalmente nel Medioevo, vero, ma quel Papa Pio IX, Beato Pio IX, che durante il dogma della Immacolata Concezione, il paese che ha più diffuso e ha lottato davvero con amore così grande il dogma dell'Immacolata Concezione, l'Ispagna, no? Vi è piaciuto sentire l'Ispagna? E era tanto così che nella Spagna per salutare una persona, che cosa si faceva? Tu non diceva buongiorno, è Ave Maria Purissima. Se l'altra persona non rispondeva senza peccato concepita, ossia, se non risponde questa frase, tu dici Ave Maria Purissima. Se non risponde senza peccato, la persona non parlava più con l'altra, perché era contro il dogma della Immacolata Concezione. Loro erano davvero, fervorosi difensori di questo dogma, tanto che quando è avuto proprio il dogma dell'Immacolata Concezione, dove si trova la colonna dell'Immacolata Concezione qui a Roma? Piazza di Spagna. Trova proprio lì, ogni anno il Papa porta 8 dicembre fiori. Io ho visto che diverse aziende fanno lo stesso, portano fiori alla Madonna, e il dogma dell'Immacolata Concezione è stato sempre durante tutto il Medioevo, è stato diffuso per gli spagnoli, anche italiani, ma spagnoli di modo più preciso, che il Papa ha concesso a loro di utilizzare questo colore. Dico che è complesso perché anche i documenti non è facile di trovare. È diventato una consuetudine, non so se dice così, è diventato, ma i documenti, perché ho visto proprio documenti nel Vaticano dicendo che alla fine dicono che è un privilegio soltanto del Papa, ma è molto diffuso, e come ho detto, questo nelle chiese di Napoli, chiese tutte nell'America, noi anche abbiamo questo paramento, è proprio fatto per noi, il paramento azzurro, che si vede di più qui a Roma, è utilizzare il bianco, ma almeno qualche parte quel colore blu. Questo è il più comune nelle feste della Madonna. Dico perché questo è un problema che si può discutere, è un problema bello.